a quel momento la signora berda vancel aveva respinto tutte le profferte del suo disperato corteggiatore il barone joseph de croissart l'aveva corteggiata con passione durante l'inverno a parigi e adesso dava in onore di lei feste e cacce nel suo castello di carville in normandia come capita sempre il marito il signor de vancel non vedeva nulla non sapeva nulla dicevano che non ci fossero rapporti tra lui e la moglie a causa di un'imperfezione fisica che la signora non gli perdonava era basso e grasso corto di braccia di gambe di collo di naso di tutto la signora da vancel invece era una giovane femmina ardente antebruna che rideva a gola aperta sotto il naso del marito chiamandolo davanti a tutti madama pappina mentre guardava con una certa aria lusingatrice e affettuosa le larghe spalle il petto possente e i lunghi baffi biondi del suo spacimante ufficiale il barone il barone joseph de croissart e tuttavia non gli aveva ancora concesso niente il barone si stava rovinando per lei di continuo offriva feste cacce nuovi divertimenti a cui invitava i nobili che abitavano i castelli vicini i cani corrivano tutta la giornata mugolandone i boschetti dietro a volpi e a cinghiali tutte le sere magnifici fuochi d'artificio mescolavano alle stelle i loro merletti di fuoco mentre le finestre illuminate del salone gettavano strisce luminose alternate a zone d'ombra sugli ampi tappeti d'erba era autunno la stagione fulva sui prati volteggiavano foglie come nembi d'uccelli si sentivano nell'aria gli odori della terra bagnata della terra spoglia così come si sente l'odore della carne nuda quando cadono le vesti di una donna al termine di un ballo la sera dell'ultima primavera durante una festa la signora d'avancel aveva risposto al signor de croissart che la stava incalzando con le sue preghiere se è destino che io ceda amico mio questo accadrà quando cadranno le foglie ci sono troppe cose da fare durante l'estate me ne mancherebbe il tempo egli si era ricordato di quella frase scherzosa e coraggiosa e ogni giorno insisteva di più ogni giorno faceva nuovi passi avanti guadagnando spazio nel cuore della bella audace che ormai stando alle apparenze opponeva solamente una resistenza formale stava per aver inizio una grande caccia la sera prima la signora berte aveva detto ridendo al barone se uccidete il cinghiale ci sarà un premio per voi barone lui era in piedi dall'alba per scoprire dove sarà rintanato un cinghiale solitario accompagnò i bracchieri ordinò la successione delle mute organizzò personalmente ogni cosa per preparare il suo trionfo e quando i corni dettero il segnale d'inizio comparve in un attillato abito da caccia rosso e oro la vita sottile l'ampio torace lo sguardo raggiante forte e fresco come fosse sceso dal letto appena allora i cacciatori partirono scovato il cinghiale fuggì attraverso la macchia seguito dai cani urlanti i cavalli si slanciarono al galoppo portando le dame e i cavalieri per gli stretti sentieri boschivi mentre sui viali molli passavano senza far rumore quelle carrozze che seguivano la caccia da lontano con malizia la signora d'avancel trattenne vicino a sé il barone attardandosi di proposito in un largo viale interminabilmente lungo su cui si curvavano formando una volta quattro file di querce egli fremeva d'amore ed inquietudine e intanto ascoltava con un orecchio le chiacchiere scherzose della giovane signora mentre con l'altro seguiva i segnali dei corni e l'urlio dei cani che già stavano allontanandosi lei diceva allora non mamate più lui replicava come potete affermare una cosa simile lei continuava mi pare che la caccia vi interessi più di me ma se proprio voi mi avete ordinato di uccidere l'animale sospirava lui e lei concludeva con un tono serio certo ci conto dovete ucciderlo sotto ai miei occhi allora in sella egli fu scossa da un fremito spronò il cavallo che stava già sobbalzando e si spazientì se restiamo qui signora mia non accadrà mai lei continuava a rivolgergli la parola amorevolmente gli posava la mano sul braccio o carezzava quasi distratta la criniera del cavallo poi sorridendo gli diceva deve accadere invece come ho detto io se no tanto peggio per voi svoltarono a destra in una stradina ombreggiata ed un tratto per evitare un ramo che le sbarrava la strada e la si protese verso di lui così vicina che gli sentì sul collo il solletico dei capelli allora la brancò brutalmente premendole sulla tempia i grossi baffi la baciò con passione furente lei da principio non si mosse immobile durante quelle violente effusioni poi voltò la testa di scatto o per caso o volontariamente le sottili labbra di lei incontrarono quelle dell'uomo sotto gli abbondanti e morbidi peli biondi quindi confusa o in preda a rimorsi lei frustò di fianco il suo cavallo che partì al gran galoppo per qualche tempo continuarono a cavalcare senza nemmeno guardarsi il chiasso della caccia si avvicinava i cespugli parevano fremer ed un tratto spezzando i rami coperto di sangue scrollando i cani che si accanivano addosso a lui passò rapido il cinghiale il barone gridò con una risata trionfante chi mi ama mi segua e sparì tra gli arbusti come ingoiato dalla foresta quando dopo qualche minuto lei arrivò a una radura egli si stava alzando la terra sporco di fango la giacca lacerata le mani sanguinanti il suo coltello da caccia era conficcato sino alla guardia nella schiena della bestia distesa la veglia fu fatta al chiarore delle torce nella dolce malinconica notte la luna sfumava di giallo le rosse fiamme delle fiaccole che spandevano profumo di resina nel buio i cani mangiavano il fetido intestino del cinghiale e urlavano mentre sazzannavano tra loro i bracchieri e i nobili cacciatori schierati in circolo soffiavano con quanta forza avevano dentro i corni oltre i boschi nella notte limpida si librava quella fanfara con eco nelle valli lontane risvegliando i cervi inquieti le volpi squittenti e facendo finire i giochi dei coniglietti grigi all'inizio delle radure sopra la muta impazzita svolazzavano spaventati gli uccelli notturni alcune signore emozionate dalla visita di quelle cose violente insieme tenere appoggiandosi al braccio dei loro cavalieri già si allontanavano nei viali ancor prima che i cani avessero finito di mangiare resa più languida da quella giornata faticosa ed emozionante la signora d'Avansel disse al barone perché non facciamo un giro nel parco amico mio e lui senza aprir bocca tremante e incerto la tracinò via si baciarono immediatamente camminavano pian piano sotto i rami quasi nudi da cui filtrava la luna il loro amore i reciproci desideri il loro bisogno di accoppiarsi erano diventati così violenti che per poco non si lasciarono cadere ai piedi di un albero i corni non risuonavano più i cani dormivano nel canile sfiniti rientriamo disse la giovane signora e tornarono indietro quando furono davanti al cancello lei mormorò con voce sognante sono talmente stanca che vado a nanna caro amico e mentre lui apriva le braccia per rubarle un ultimo bacio e la scappò via lasciandogli quest'ultimo addio no vado a dormire chi mi vuol bene mi segua un'ora dopo mentre tutto il castello in silenzio sembrava morto il barone uscì in punta di piedi dalla sua camera e andò a grattare alla porta dell'amica non sentì risposte allora provò ad aprire non era stato messo il paletto coi gomiti poggiati al davanzale ella stava fantasticando si gettò in ginocchio davanti a lei poi la baciò con passione attraverso la vestaglia ella non parlava ella non parlava ma affondava delicatamente le dita sottili tra i capelli del barone all'improvviso muovendosi come se avesse preso un'ardua decisione ella mormorò con il suo solito tono deciso ma con un filo di voce torno subito aspettatemi e tendendo il dito nell'oscurità indicò in fondo alla camera la macchia bianca e indefinita del letto fuori di sé con le mani che tremavano egli si spogliò in fretta quasi brancolando come un cieco e si infilò tra le fresche lenzuola allungò il corpo provando un delizioso piacere quasi dimenticando l'amica tanto gradita era la carezza della biancheria sul corpo esausto per l'eccessivo movimento lei intanto non tornava divertendosi certamente a farlo languire in uno stato di squisito benessere egli chiuse gli occhi faceva un dolce sogno nella suave attesa di quel che aveva tanto deciderato ma poco a poco le membra gli diventarono pesanti il pensiero si fece torbido insicuro altalenante infine fu vinto dalla spossatezza e si addormentò dormì del sonno pesante invincibile dei cacciatori stremati tutto un sonno fino all'alba dalla finestra rimasta succhiusa d'un tratto cantò un gallo appollaiato su un albero vicino il barone sorpreso da quel verso sonoro aprì gli occhi di scatto sentendo che era appoggiato al suo un corpo di donna trovandosi in un letto che non riconosceva sorpreso e non rammentando più niente balbettò nel turbamento del brusco risveglio che cosa c'è dove sono che sta succedendo allora lei che non aveva chiuso occhio guardando quell'uomo scarruffato con gli occhi arrossati le labbra molli rispose con lo stesso tono altezzoso che riservava al marito non è niente è solo un gallo che canta e addormentatevi pure caro signore la cosa proprio non vi riguarda non vi riguarda